Io non so parlare d'amore, l'emozione non ha voce E mi manca un po' il respiro, se ci sei c'è troppa luce Un tempo sarebbe stato facile amarmi, ero dolce, credevo nelle promesse, nelle parole, giustificavo tutto, anche il male che sentivo e non ammettevo Mi prendevo la colpa anche se non la capivo Pur di non perdere chi amavo, sopportavo ogni mancanza, anche quando mancavo io e non sapevo più ritrovarmi Abbracciavo senza chiedere nulla in cambio Ero indifesa, da proteggere, da distruggere Oggi è difficile amarmi, restarmi accanto, rispettare i miei spazi, comprendere i miei silenzi, la mia indipendenza Il mio bisogno di vivere e di costruire usando solo le mie forze Io che del mio equilibrio cercato, sofferto e trovato, ne faccio un vanto da gridare al presente ogni giorno Io che credo nell'amore molto più di ieri Amore che non ha nulla a che fare con le briciole, con l'arroganza, con l'assenza, con l'infedeltà Oggi è difficile amare la donna che sono diventata Dopo i sogni sfumati, le ali spezzate, le labbra spaccate Io dell'amore non so molto, forse, non posso insegnarlo Ma so che ha a che fare con il rispetto e con le scelte che non si impongono Ma si costruiscono, insieme Alla ragazza che sono stata devo tanto, soprattutto scuse Alla donna che sono un promemoria Ricordati delle tue ali, ricordati di te All'amore, a quell'amore come dico io Un'altra vita ti darai Che io non conosco la mia compagna Tu sarai fino a quando lo vorrai Poi vivremo come sai Solo di sincerità Di amore e di fiducia Poi sarà quel che sarà Tra le mie braccia Tornirai Serenamente Ed è importante Questo sai Per sentirci pienamente in noi Pienamente in noi Per sentirci pienamente in noi